Signori e signori benvenuti sulla nuova tasca potata di The Binding of Isaac Afterworld Plus Allora oggi giusto farò qualche, giusto per tamponare un po' tra una serie e l'altra farò qualcosina a livello di The Binding of Isaac giusto per appunto tamponare, userò sempre Kaino, Kain anche perché è uno dei personaggi miei preferiti, cominciamo Allora Kaino ha appunto il piedino che lo fa ancora un po' più veloce ha un buon attacco perché abbiamo 4.20 e abbiamo Fortuna 1 Spawns e troll bomb quando vecchi danno Io ho come vedete ho tutti gli HOD attivi, ho anche la mod che mi dice gli oggetti dato che non li so perché non gli ho la mia idea non sono un giocatore professionista di The Sbrambarins o Pramputrens ma ce la capiamo abbastanza, dai Attacca maledetto Allora così sta andando bene Ok, qua ci piazza la bombetta Uh, Damage Up più 2 di Tears Up, perdiamo un po' in velocità però eh Però il Damage Up è utilissimo, infatti guardate siamo diventati Ubers Gravi già E' una bombetta Merdina Io direi di prenderci tutto Assamai di girarcele tutte Non c'è niente che mi tocca qua, ok andiamo Boss, prima boss è mostro, dai dovrebbe essere abbastanza easy mostro Senza neanche farci... Kaino ha questo difetto che ha molto attacco però ha poca vita Solo due cuori, attenzione Signori molto attenti, è abbastanza lento, mi servirebbe un po' di velocità in più Ok, ci stiamo ancora ancora abbastanza bene Ok, vediamo un po' Ok, Tears Up, la bambolina, bellissimo Questo è molto utile Pure il cuore strafotte, non mi aspettavo qualcosa in più di cuore Ma per ora è iniziata molto bene, non so quanto durerà una puntata Non so niente, vorrei provare a finire una run almeno Abbiamo ancora un po' più di 3 zapp Siamo un po' indistruttibile, non c'entra affare Abbiamo due bombe Bene, vedo già una petrolina lì Che userò qua Yes Abbiamo guadagnato un altro bel cuoricino Il cuoricino l'abbiamo guadagnato Allora, qua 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 Ah, one shot one kill con Non abbiamo bisogno di questo Entriamo Uh, questo è utilissimo 1,5 di damage up Cioè, signori Non so se vi rendete conto Che abbiamo già 8,40 di damage up Poi contro questo è utilissimo Abbiamo i chiodi e sono dei mostri Sticotico, guarda, guarda Cioè, non so, bom, bom, bom Abbiamo finito, abbiamo chiuso Finita la partita, non c'è più niente da fare Le talpe infami Però non vedo Oh, madonna Ok Ok Abbiamo Manca ancora una stanza Che vorrei vedere Che non si sa mai Ma magari qua Uh Beh, sapete, la merdina Fa sempre comodo se dobbiamo comprare Qualcosina nel negozietto, eh Anche perché abbiamo Uno di fortuna Quindi potrebbe sempre essere utile Andiamo giù Spero che queste seriette vi stiano Mi piaccio Vi possano piacere Ripeto, non sono molto bravo Gioco da Sono 74 ore Quindi lo nemo È tantissimo Ovviamente Gli oggetti non me li ricorderò mai Nella vita Nonostante Qualcuno me lo ricordo Anche solo vedendolo Ma poco Però, buh, guardate Qua intanto Siamo a 11 monetini Io non entrerei nel negozio Entrerei dopo Cercando di arrivare A una buona base di monetini Almeno 15 Qua c'è qualche pietrolina da rompere Non mi sembra No, ok Literhorn Literhorn Moddato Cioè Incazzato nero Dai, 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 dai Dai, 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 dai Attenzione Attenzione Ok, è morto Andata Abbiamo quello Ci spawna 7 monetini diverse E qua andiamo a 30.000 40 monetini Vedete? Adesso si ragiona Adesso potrei quasi fare così Eeeh Due cuori No, non lo prendo È utile È utile ma non me la sento Utile ma non me la sento Però me la sento con 40 monete Di andarmene a prendere qualcosa qua Una minchia Perché non c'è un cacca 2 boss item spawn Questo me lo prendo Dai Dai Va bene così Dai, va bene così Siamo messi relativamente bene C'era ancora quello lì Potevo pigliarlo Ma io sono un pirla E non l'ho fatto I cuori rossi Mi interessano moltissimo Abbiamo un tiro Abbastanza bassetto E ancora Cioè Non bassissimo Perché comunque Abbastanza alto Più che altro Perché abbiamo 8.40 di danno E va più che bene Bomba Bomba No Torneremo più tardi qua Relativamente facile Questo è abbastanza facile Questo lo facciamo tipo subito No No Dopo magari O anche subito A Vancouver Coricino È chiave Quindi ci dà ancora qualcosa Eccolo qua Boom Due monetine Abbiamo recuperato Diciamo che magari Il cuore L'abbiamo pagato due Questi li odio Con tutto me stesso Però sono molto deboli Questo non posso prenderlo Quindi non sono ancora Stato colpito Perché quando vengo colpito Spawno 7 bombe E quindi non sono ancora Stato colpito Ho due monetine Cioè ho due chiavi Molto bene Dovei trovare la stanza segreta Ma ho poche bombe E ho paura Maledizione Infamoni Forse qua Fuoco subito via Questi qua sono abbastanza deboli Tac Bad trip Lo sapevo Questo qua Forse qui c'è una bombetta Ma c'è Ma sono un fenomeno Un fenomeno Schiettemi sotto i commenti Se avete dei consigli Da darmi Maledetto Maledetto Ci hai condannato Tutti Oh Bombe Con il doppio danno Più cinque bombette Questa è una ganna Questo è un granone Gigantesco Se tutto va bene Riesco a falciarle Così Ma porca Però almeno ho recuperato Qualche pillolina Pubertile Muori No va vero Non colpisce Questo qua Non è The Chariot Ok Non ho ancora preso il potere Oh sì Sì l'ho preso Entriamo qua Non mi interessa Però potrei approfittarne E usare una bomba Che patela eh Non mi ricordo Che cosa Cosa vorrei prendere Non mi ricordo bene Che effetto hanno Nello specifico Tre coin Raccogli Così Io prenderei questo Usare un'altra bomba Questo è utile Questo è utile Distruggere Pietre Ci da Soldi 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 Grano Gira Grano Eccolo qua C'è soltanto Ok Questa è una grana La grana gigantesca Questo qua è bastimento C'è bastimento Non più di tanto Anche perché Ce la stiamo cavando bene Ce la stiamo cavando bene Un è il tap Un l'hk Prendo questo tutta la vita Prendo anche questo Perché ci serve E poi Poi io prenderei Senza dubbio questo Senza neanche pensare Abbiamo tre Di Di fortuna Il che va benissimo Benissimo Sta andando alla grande Sta andando veramente bene Partita molto fortunata Che pirlo Ha dimenticato quella Adesso l'ho vista Allora Adesso ci mettiamo D'accordo piano piano Allora se tutto va Come dovrebbe Se tutto va Come dovrebbe Scoppia grande Appa Ok Questo qua anche spara La uso qua Bomba Bomba Signori Abbiamo un botto Di monete Di vita Di cuori 19 monete Fuera De cavessa Signori Fuera De cavessa Cacca Vorrei tante bombe Adesso vorrei Un fracco Di bombe Tantissime bombe Sta andando alla grande Non so cosa vuol dire Quando ho quella coppa In alto A sinistra Dobbiamo stare attenti A questi Questi qua Anche Mangialo 21 monete Ok Ho sbagliato tutto Dalla vita Mostro Mostro Non ne faccio niente Di questo Allora Per ora A Meno 15 Del boss Oh madonna Cosa schivo Non mi devo far colpire Perché Vanno in giro Le bombe E diventa un casino Un sacco di monete Damage up Speed up Eh Non mi ricordo Potevo andare Questa Abbiamo guadagnato Ancora un pelino Di danno Vorrei il mercato Adesso Il Ho sentito Un Fermo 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 Ok Sono diventato gigantesco Non è questo che volevo io Ma io volevo il mercatino Che patela Andato qui non mi ricordo Ah E' tutto fly C'è quello invisibile Figlio di vacca Figlio di vacca Figlio doppio Di vacca Di vacca Di vacca Caru More drops From cacca Data di vacca Data di vacca In data di culo Alla grande Anche perché Ok Chiave Ah Decerio Lo usiamo con il boss Guardate quanti Caudioli Aperti Quanti poteretti Mori Mori Merdone Monettina Tanto non ne ho di monete No insomma Allora cosa fa Lo prendo E lo prendo Si Mi sembra strano Quando ho ancora visto Pietre segnate Si forse una Però Non sono proprio sicuro Sicuro Vabbè E' andata più che bene Ascoltatemi a me Qua non c'è nessuno Qui Qui forse Una la becchiamo No Vabbè E' in parte 16 monetine Siamo più che contenti Solo che non puoi toglierte La vero questa No Vabbè Probabilità di trovare Qualche soldino Cuori blu O altro No Che Dio sia con noi Decerio Che puttanaio Va bene Andato bene Ben tripuga E allora Un eltap Tanto lo becco uguale Sono diventato Enorme O 13 Dio Dio Questa è la Rampi Bella Che abbia mai fatto Saranno puntate Lunghe Ovviamente Molto lunghe No vabbè Così non ce n'è Però Non ce n'è Ma io un po' C'è C'è ragazzi Rendetevi conto C'è ragazzi Rendetevi conto One shot one kill Potrei quasi tentare Tentare qui No Non mi interessa No no Devo cercare Di tenere Questo Questo tipo Di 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 Perché così È veramente Epico Questa non c'è Niente Attenzione Granone Enorme Beh abbiamo tirato Su un po' Di monetine Strano Non c'è Niente Qua No Ma Molto strano Vai ci ha provato Dai Non ho visto Mai Tutto nero Ok Piano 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 Ok Cos'è sta roba Ok Ah eccolo qua Bene Adesso mi ricordo Abbastanza Questo è un problema Perché questi picchiano E io sono abbastanza Grosso E non passo Dappertutto Ok Ok No È andata bene Dove è il bosco Mi serve il bosco Mi serve o il bosco O il mercatino Che è lì 34 monete Ovviamente c'è lui Che non me le faccio Caa È stato veramente Troppo facile Adesso E adesso Che c'ho un milione Di monete C'ho 46 monete Signori 99 chiavi Signori Signori Io non so Non so veramente Che dire Non so che dire Ma tornerò indietro Tornerò indietro Sì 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 A quello che farò Tornerò indietro E continuerò La mia strada Da qua Perché voglio vedere Cosa c'è Lì vedo delle bombe infinite Eh Lo sapevo Bombe infinite Allora qua ci sono poche Sì Maledizione Puttana la troia Bombo Ho fatto una cazzata spaventosa Ho fatto una cazzata spaventosa Ho buttato all'aria Tutti i cuori che avevo Non male che Avevo guadagnato qualcosina Con ingulo qua Il cazzo ingulo Oh è vero È mio Grazie Grazie mille per il cuore Però dai Almeno abbiamo guadagnato Un buon potere Che può tornare utile Soprattutto All'insegno di un boss Quindi io direi Di utilizzarlo Di andarcene E utilizzarlo abbondantemente Peccato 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 Ehi C'ho 99 chiavi 99 di tutto Qua Sono abbastanza a posto Cos'è successo? Ma non è vero Ma dai Ma dai Vabbè Ah io vado Quanto mi ha spaventati? Ma è troppi Però mi pare che la vita Vabbè Vabbè Attacco incredibile Dammi un eltap Questo me lo prendo Ci recuperiamo Anche un Bel cuoricino Non qua Perché non posso E Qui Prendiamo questo Facciamo così E Attraversiamo 18 minuti Siamo quasi alla mamma Due stanze Oh no Questa è la stanza Dalla mamma No eh Questa è buia Questa è bastarda Questa è veramente bastarda Lo sapevo Finisce male Lo sapevo Ma chi ha Il magician Sì sì Piuttosto che il bad trip Piuttosto che il bad trip Tutta la vita Prendo dei magician Non vedo niente Non vedo Assolutamente niente Qua non posso andare Qua devo sbrigarmi Andarmi a questa postaccia Madonna Ehi Chi è Che rompe le balle Salve Cuori Un disastro Disastro Qua Dove si va Spacca Tutto Prendi le bombe Subito Cos'è qui Soldini Vuole Vero Dammi cuori blu A fottere Grande Una chiave Che ne ho solo 98 Grande Quello rosso Ogni ho 4 Dai Cuore Dammi un cuore blu Odeltà Eh vabbè dai Piuttosto che un calcio Nelle palle Sì Io praticamente ormai Non sono disoccupato Come Isaac Qua Come Cain Io particolarmente Puro Perché non vedo Una banana Paura Cosa che potrebbe Bavere tutti Allora Oh Sitti Questa la compro Subito Vediamo che Questa va a Vancouver Ma sì Dai Così Così Dovevi vedere La mappa Oh già Più o meno Feels lucky Qua c'è il Faccio il boss Dai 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 La mamma Nascondetevi Nascondetevi Cioè è finita ormai la mamma qua Finita Eh mai l'avevo vista L'avevo vista Allora Necronomicon Effect Invincible Ingetit Non lo so Ma che fa Curo Ho preso questo Allora C'era Eh qua c'è questo Qua Per recuperare Per recuperare Però Non me la sento Non me la sento Ragazzi Davvero Non me la son sentita Io direi di andarcene Così Proprio Alla rembaggio Alla rembaggio Dai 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 Non ce la farò Perché ho pochi cuori Io ho quattro rossi Adesso ne perdiamo uno Mamma mia Ok Andiamo di qua Qua sarebbe da fare Magari solo un colcino blu Cazzo Magician Vai Magician Poi li togliamo Togliamo un botto Togliamo un botto Togliamo veramente un frappo Come bomberino Questo qua è forte Te lo assicuro Assicuro che lui era molto forte Ma abbiamo un potere abbastanza potente anche noi Ok allora Poca vita Tante chiavi Prendo solo la bomba ormai Ehi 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 Che paura Non mi servono Per ora Per ora Che paura Si metteci una bombetta qua Ho poche bombe Che puttanata che ho fatto Troppe Troppo Andata bene Qua male Qua è finita Qua perdo tre vite almeno Tre vite Ho perso una sola Ci sta Sinceramente ci sta di brutto Una sola vita Ehi Signora Signorina Qualcuno è morto Ubertini Allora comincio a avere un attimo di Lo sapevo Li mortacci miei Oh però finché rimaniamo su questo tipo qua Siamo a posto eh Finché siamo così Siamo alla grande Amici Shop Quindi sia lui E voglio anche lui E voglio la chiave E voglio questo E vado a prendermi il cuore E me ne vado a cagare Non voglio più sapere niente di niente Questo lo prendo Questo me lo ciuccio Abbiamo Quattro Cinque cuori Siamo perfetti E bellissimi Ce ne andiamo qua Ce ne andiamo qua E via Addosso A fuoco Dai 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 Addosso Alledetta Alledetta E' andata bene E' il tap Tutta la vita Prendo il tap Tutta la vita Prendo il tap Allora Torniamo giù Beh 24 minuti Una run Siamo al cuore di mamma E il cuore è bastardo Perché guardate Quanto è grosso Sei finita E' finita di brutto Si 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 Sembra che non ho attacco Ragazzi Sembra che non ho attacco Sono loro che hanno Una potenza Immane Che è successo Li odio Li odio Quelli Li odio Apriti Morto Ok Cazzo è andato Bastardo Maledetto Maledetto Sento 18.000 Punti Qua forse Che cosa Oh Guai eh Guai Questa è stata Bellissima Anche perché Non abbiamo Ci sono fatti Colpire mai Andata bene Due chiavi Le apro Spero che ci sia Tanto io Non ne ho Di chiavi Non ho Ne chiavi Ne monete Quindi Due Ne ho Cuore Ne ho Potrei quasi Buttarci una bomba Qua Ho 14 Bomba Ma si Ma do Ma che culo Non mi interessano Però C'è già questo 31 Ma prendiamo Salsa Ma è che Becchiamo Un negozietto Noi Amici Proteggetemi Guarda il figlio di patata Colpitelo Boh Grande Numero uno In assoluto Cioè Va bene Non è durato Niente Bomba Non fa Me male La bomba Pretty fly Siamo alla seconda Pretty fly E tu Bam Numero uno Numero uno Dove cazzo Mi ha messo Allora Facciamo così Facciamo così Facciamo così Attenzione È volato qualcosa Non ho visto Cos'è volato Non ho visto mai Finchè non è Il cuoricino rosso Tutto bene Sì Va bene Dai finito Finito Grandi Questi sono già passati Sì Quindi dobbiamo andarci Nel cuore Chi odio questi Con tutto me stesso The sun The sun È utilissimo Me lo devo tenere Per Per un cazzo Perché Serve qua Mi serviva Mi servono Cuori blu Io devo avere Cuori blu Se no Sono rovinato Cuori blu Mi servono Finito Ho perso Ho perso Cos'è stato Come mai Sono finito Qua Li mortacci Miei È andata bene More damage Questo Lo usiamo Boom Dove è finito Il cuore nero The sun Bruciate Sto fuoco Il fuoco È andata bene È andata È andata da dio Abbiamo un altro Damage Damage Up Abbiamo 13 Oh mamma mia Nonna che paura Tiano Tiano Ok Abbiamo un sacco Di damage Up Abbiamo Cuore nero Che ci aiuterà Tantissimo O the sun Che va bene Quello Lo posso lasciare Lì The sun Bang Colpitelo Pezzo di me Dai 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 Oh non mi ha colpito una volta Tranne adesso Io direi di andarcene sopra Sì Io andrei in paradise Speriamo di finirlo Che qua diventa veramente dura Questi sono più bastardi dei boss Mortacci vostri Abbiamo poca vita Ma abbiamo perso tutto Questi gli sdraiamo abbastanza in fretta Sentite che cambio di musica Un gioco spaziale questo Allora facciamo così E' andata di culo anche stavolta Ma ogni tanto serve un po' di culetto Oh Ho fortuna Tu mi devi dare un cuore rosso Tu che sei rosso Bravo Madonna Cacca Eh lo sapevo E non ce la potevo fare Dai Eh vabbè Eh vabbè Vaffancuber Vaffancuber Datemi il negozio Ne muori Quello era un boss eh Non so cos'è Ma si Ah Gesù Dovete morire tutti Dovete morire subito Forse sono addirittura più potente del peristo Non ho cuore Questo è un po' staccio Cuore blu Grazie signore Disastro qua Mamma mia No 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 Non è possibile No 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 Ma mori ma mori Ma devi morire Dammi un cuore Io devo solo cercare di accumulare più cuori possibili Cos'è il papà È il papà Non mi danno cuori Non mi danno Non ho cuori Bomber Non so cos'è Ma si Ah Bene Bene Cos'è Questo è un disastro Perché hanno tanta di quella vita Hanno un sacco di vita Sono passato in mezzo C'è successo qualcosa Si Ci siamo signori Che il signore sia con me E con il mio spirito Non l'ho visto tutto Ma sapete che c'è Sti cazzi Spaccatelo Spaccatelo Bomber Dovete romperlo tutto Spaccatelo Diventato Questo qua lo avevo già affrontato Spaccalo Beh ho tanta vita ancora Abbastanza almeno Muori pezzo di merda Allora ho tanto attacco Ho poca Ho abbastanza vita Per poterlo sdraiare due volte Abbiamo vinto In soli 32 minuti Signori Yes Ce l'abbiamo fatta di nuovo Cioè via che l'ho già vista Yes Ok ragazzi Direi che l'appuntamento Io ci voglio finire qui Ci vediamo al prossimo video Tutti a Tappox